e spiro in arco alla schiena scivolo indietro al rotondo per risalire e di nuovo e risalgo e di nuovo e risalgo e lascio scendere cane a testa in su apro bene il cuore mi porti antiattiva i glutei richiamo indietro radico roller a sinistra roller a destra morbidi da un lato all'altro mi lascio fluire una volta a sinistra porta la gamba destra sotto di te bene in allungo porta le mani bene sotto le spalle tengo l'attivazione apro il piede sinistro indietro porto il braccio destro verso l'alto arda chandrasana posa della mezzaluna espiro porto giù il piede stacco il braccio sinistro mano destra al punto vita convergi il sinistro al centro apro parigasana posa del cancello rimango respiro espirando allungo il braccio sinistro davanti a me anche il destro ora tira verso di te i polpastrelli apri bene il tuo coccige rimango respiro porta la mano sinistra al in linea col ginocchio sinistro allunga il tuo braccio destro